se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con l'impostazione della sezione account personale e la definizione della pagina modifica password, in modo da poter modificare la propria password all'interno del nostro CMS. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, andiamo a ultimare questa pagina e inseriremo la possibilità di generare una password casuale da inoltrare alla pagina per il salvataggio delle modifiche. Quindi per prima cosa ci spostiamo nel nostro editor, nel form modifica password, e prima di inserire password e conferma password inseriamo un nuovo rigo con un checkbox e inseriremo una descrizione che avviserà l'utente che, flaggando questo check, verrà generata in automatico una password e poi andrà direttamente inserita all'interno di password e conferma password. Perfetto, quindi per prima cosa abbiamo detto, dopo vecchia password inseriremo uno nuovo TR. Il primo TD lo lasciamo vuoto e ci inseriamo uno spazio vuoto, e nel secondo TD identificativo genera password, inseriamo una input type checkbox, name check password, value, qua ci mettiamo il recupero in caso di errore, quindi check password, size non ne abbiamo bisogno e come identificativo gli diamo quello uguale al nome, quindi check password, e poi a fianco al check ci scriviamo selezionare questa voce se, quindi and e acute, si vuole procedere a generare una password casuale da utilizzare per l'accesso all'area privata del CMS. E come descrizione, quindi come descrizione aggiuntiva, questa la chiamiamo la variabile descrizione check, gli diciamo selezionando questa voce verrà, quindi and a acute, generata una password di 16 caratteri casuali secondo i criteri standard del CMS. Perfetto. E poi alone mouse over show desk descrizione check, e l'identificativo è genera password. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5. In realtà non mi piace perché il checkbox quasi quasi lo mettiamo qua in modo da essere in linea con gli altri. Sì, non mi piace, quindi il check lo spostiamo, lo mettiamo all'interno del TD class campo e gli diamo anche una linea right. Vediamo un po' cosa ne viene fuori. F5. Oh, almeno sono allineati tutti i check, quindi non è brutto da vedere. Quindi selezionare questa voce se si vuole procedere a generare una password casuale da utilizzare per l'accesso all'area privata del CMS.
il box sta funzionando. Selezionando questa voce qua, dobbiamo aggiungere questa voce, verrà generata una password di 16 caratteri casuali secondo i criteri standard del CMS. Perfetto. Ora quello che dobbiamo fare quindi al click del nostro check è richiamare una funzione che ci generi la password casuale. Quindi ci spostiamo nel nostro editor e nell'intestazione del nostro file apriamo come sempre il tag script, type text, JavaScript, quindi aperto e chiuso, e definiamo una nuova funzione, quindi function, che la chiamiamo genera password, che non prende in ingresso nulla, e definiamo un array maiuscole dove inseriamo tutte le lettere maiuscole e le prendiamo dalla funzione inserisci in registrazione, quindi dalla nostra stringa, quindi tutte le lettere maiuscole. Poi l'array minuscole, e inseriamo tutte le lettere minuscole. Bene, poi array numeri, dove mettiamo tutti i numeri, e poi l'array speciali e inseriamo i caratteri speciali. In questo caso dobbiamo eliminare, abbiamo appurato la L di lira, quindi lasciamo soltanto chiocciola cancelletto, la end, il percento, il dollaro, aperta e chiusa tonda. Bene, quindi quello che vogliamo fare è alla chiamata della funzione innanzitutto pescare almeno una maiuscola, una minuscola, un numero e un carattere speciale. Quindi definiremo una nuova funzione che la chiamiamo scelta carattere, che prende in ingresso l'array e ad ogni chiamata, quindi di questa funzione scelta carattere, che prende in ingresso l'array, quindi li passeremo di volta in volta i nostri array, ci ricaviamo la posizione random, quindi random pos, che sarà uguale a mat floor di mat random, aperta e chiusa tonda, per array.length. Bene, poi definiamo la variabile carattere uguale a stringa vuota e poi gli diciamo che carattere sarà uguale ad array.substring random pos virgola random pos più 1. Quindi sostanzialmente andiamo a estrarre una lettera casuale o un carattere comunque casuale dall'array in ingresso. Perfetto, e poi gli diciamo return carattere. Bene, quindi in questo modo ad ogni chiamata di scelta carattere che prende in ingresso l'array verrà calcolata la posizione random al suo interno ed estratto un carattere. Quindi nella funzione genera password definiamo anche la variabile password che sarà uguale
innanzitutto a scelta carattere e gli passiamo per il momento l'array maiuscole e andiamo a recuperarci quindi con un alert la lettera maiuscola pescata casualmente. Bene, e quindi nel nostro input dovremo richiamare la funzione al click, quindi qua on click dovremmo richiamare la funzione genera password. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il nostro check e come vedete l'alert a video ci stampa una J. Ora riclicchiamo nuovamente, ci passa una Q, una N, una K e così via. Perfetto, quindi quello che andiamo a fare ora è alla variabile password concatenargli almeno una lettera maiuscola, una minuscola, un numero e un carattere speciale. Quindi gli diremo poi che password più uguale e ci concateniamo scelta carattere array minuscole, quindi minuscole, password più uguale scelta carattere array numeri e per finire password più uguale scelta carattere array caratteri. Bene, quindi salviamo, premiamo F5, riselezioniamo il nostro check e non sta funzionando, quindi array minuscole, array numeri, questo è array speciali non caratteri. Bene, quindi F5, riselezioniamo il nostro check e come vedete ora il nostro alert ci stampa a video una lettera maiuscola, una lettera minuscola, il 3 e la chiocciola. Perfetto, quindi in questo modo siamo sicuri che la nostra password finale avrà almeno una maiuscola, una minuscola, un numero, un carattere speciale e poi definiamo l'array completo, magari lo mettiamo qua su, quindi l'array completo, e ci inseriamo tutti i nostri caratteri, quindi dalla A fino all'asterisco. E visto che abbiamo creato la funzione scelta carattere, gli diciamo for i uguale 0, i minore di 12, i più più, quindi facciamo partire questo ciclo for che sarà attivo 12 volte e quindi richiameremo 12 volte la funzione scelta carattere e gli passeremo l'array completo, quindi ci andrà a prendere un carattere random all'interno del primo array, quindi quello completo, e lo facciamo soltanto 12 volte perché i primi 4 caratteri in realtà li abbiamo già scelti. Quindi gli diremo for i uguale 0 i minori di 12, password più uguale a scelta carattere e gli passiamo l'array completo. Bene, quindi in questo modo andiamo a completare la nostra password e per finire ci stampiamo con l'alert il risultato per testarlo. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il nostro check e come vedete ora a video abbiamo una password di 16 caratteri misti e
abbiamo almeno una lettera maiuscola, una minuscola, un numero e un carattere speciale. Perfetto. Qua in realtà potevamo anche andare a fare un'unica chiamata per 16 volte della stessa funzione e passarli direttamente all'array completo. In realtà con 16 caratteri è impossibile che non ci vada a prendere almeno un maiuscolo, un minuscolo, un numero, un carattere speciale. Però in questo modo almeno siamo sicuri che la nostra password, a prescindere dalla lunghezza che gli vogliamo dare, abbia almeno un carattere minuscolo, quindi un numero, un carattere speciale. Perfetto. Ora quello che dobbiamo fare è identificare alla fine del nostro processo password e conferma password, quindi password underscore c, e assegnargli il nuovo valore. Quindi gli diremo document.get element by id, e qua ci va password, punto value uguale a password. E lo stesso facciamo con password conferma, quindi password underscore c. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il nostro checkbox e come vedete vengono completati correttamente i nostri input, sia password che conferma password, e al loro interno troviamo ovviamente la stessa password casuale di 16 caratteri. Perfetto. Ora quello che dobbiamo fare è alla deselezione del nostro check non rieseguire la password ma svuotare i campi. Quindi gli diremo var stato check sarà uguale a document.get element by id, e qua ci va ovviamente l'id del nostro check e mo lo recuperiamo. Il check l'abbiamo rinominato check password, quindi qua ci va check password e qua ci va checked, quindi recuperiamo lo stato del nostro check e poi gli diciamo if stato check è uguale a true, quindi è stato checkato. Allora gli facciamo calcolare la password casuale, altrimenti gli diciamo che password sarà uguale a stringa vuota e poi gli facciamo aggiungere il valore all'interno dell'input. Perfetto, quindi salviamo, premiamo F5, selezioniamo il nostro check e come vedete password e conferma vengono completati, riselezioniamo il nostro check e come vedete vengono svuotati i campi input. Perfetto. Ora come ultima modifica, come abbiamo accennato nella precedente videoguida, andremo ad assegnare i permessi di default anche per la sezione account personale quando viene definito un nuovo gruppo di utenti. Però prima di procedere dobbiamo anche recuperare lo stato del check qualora si generi l'errore. Quindi nella funzione salva modifiche password riceveremo il valore di check password uguale a 1, quindi recupereremo check password che sarà uguale a $_post check password, lo salviamo in sessione, bene, e nella pagina modifica password gli diciamo, quindi se è settato l'errore, gli diciamo se è settato l'errore check password è uguale a 1,
Allora dollarino check sarà uguale a checked, altrimenti la lasceremo vuota come sempre. Perfetto, e quindi all'interno del nostro check qua ci stampiamo la nostra variabile. Perfetto, lo testiamo, quindi F5, inoltriamo la nostra richiesta e come vedete ora al rientro dall'errore viene mantenuto lo stato del nostro check. Perfetto. Per quanto riguarda invece l'assegnazione dei permessi di default, apriamo il file inserisci gruppo, quindi sezioni, permessi utente, funzioni, inserisci gruppo, e alla fine del nostro file dove viene selezionate l'id di pagina relativi alla sezione home page, quindi fk sezione uguale 1, vi aggiungiamo anche and fk sezione uguale, e qua ci va l'id della sezione account personale, quindi id uguale 7, e quindi qua ci andrà 7. Quindi in questo modo, quando verranno definiti nuovi gruppi di utenti, verranno associati di default i permessi per la sezione home page e per la sezione account personale. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima video guida porteremo avanti questa sezione e definiremo la pagina per la personalizzazione del profilo personale.